Siamo qui insieme ancora con Claudio della Bluebeard per provare l'FM 2353 in condizioni particolari. Abbiamo avuto numerose richieste per quanto riguarda la pendenza di questo attrezzo, quindi noi siamo venuti sugli argini del Po a provarlo, l'abbiamo provato nell'erba bassa e abbiamo visto cosa fa, l'abbiamo provato in condizioni estreme con dei rami molto grossi, ma soprattutto l'abbiamo provato in pendenza che noi consideriamo estrema. Ma sentiamo anche alcuni aspetti, cosa Claudio va a sottolineare di questo prodotto in merito al suo utilizzo. L'utilizzo di questo prodotto, come ha detto il buon Maurizio, si presta un po' a tutto, quindi va benissimo sul piano, va benissimo in mezzo ai rovi, sterpaglie o anche per le pendenze. La pendenza, come diceva Maurizio, per noi è una pendenza estrema, cioè il massimo che può arrivare. Sta molto anche sul tipo di fondo, cioè che sia ben compattato e non sia scivoloso, sulla capacità anche dell'operatore a manovrarlo. La maniera di operare con questo attrezzo è da andare dall'alto verso il basso oppure si lavora di traverso? Si lavora di traverso in modo tale che la superficie cingolo abbia il massimo grip possibile, quindi lavoriamo paralleli al terreno, quindi ci si muove in maniera parallela fino ad arrivare. Sempre anche là sta sul fatto di, prima di andare a fare pendenze, consiglio sempre a tutti di prendere mano sull'utilizzo nel piano in modo tale che poi quando si lavora su piani inclinati non si rischia di fare errori.
Allora, avete visto questa prova? Avete visto fino a dove è arrivato? Siamo riusciti a portarlo all'estremo. Diciamo la verità, anche grazie alla grande praticità che ha del mezzo Claudio. Detto questo, però, la macchina si è manifestata molto efficiente ed è molto prestazionale anche in pendenza. Un altro aspetto importante che abbiamo notato in questo prodotto è che nel caso in cui noi terminiamo il carburante e stiamo tagliando in pendenza, non abbiamo bisogno di andare a fare rifornimento nel punto in cui si è fermata la macchina, ma andiamo a far scendere l'attrezzo attraverso il suo movimento completamente elettrico e quindi in sicurezza lo portiamo a noi, rifacciamo il pieno e riprendiamo da dove abbiamo lasciato il lavoro. Questo è un aspetto importante per la sicurezza, Claudio. Certo, perché resta una macchina ibrida, quindi nella fattispecie che siamo su una posizione o pieno di sterpaglie o ramaglie che non rischi di farsi male, il fatto di poterlo riportare a noi senza andare a rischiare con una tanica in mano di andare in mezzo a sterpaglie, ci portiamo il mezzo vicino a noi, lo ricarichiamo e lui è pronto a ripartire, quindi restiamo sempre in massima sicurezza e chi fa il lavoro vero è la macchina. C'è da sottolineare anche questo sul FM 2353, che è un'ottima macchina anche per rasare il prato, nel senso che se noi non vogliamo impiegare del tempo fisicamente per operare nel giardino, possiamo rimanere in un'area incolta, possiamo operare tranquillamente rimanendo fermi e fare in maniera che è l'attrezzo che opera e quindi noi possiamo rimanere fermi, riposare e non fare tutte quelle cose che si fanno normalmente durante il taglio. Sì, anche perché il telecomando arriva tranquillamente oltre i 100 metri lineari di azione. Uno degli altri aspetti che possiamo sottolineare di questo prodotto è che noi riusciamo comunque ad operare in aree critiche di pendenza e anche pericolose per l'operatore. Andiamo a sostituirlo con un attrezzo che, se dovesse cadere, non crea nessun problema per l'operatore. Noi siamo sempre in sicurezza. Siamo in sicurezza. Diciamo che questo è un altro aspetto da non sottovalutare per chi ha quelle aree che o con poca voglia o difficilmente va a tener pulito proprio per una questione di fisica.